Le vere guerre Le vere guerre sono quelle che si fanno con le spade, rotte ed usurate, il cuore tra le mani e lo sguardo aguzzato verso i propri sogni. Le vere guerre sono di quelli che non hanno paura di ammettere le proprie emozioni e i propri timori di un'esistenza difficile. Le vere guerre sono di quelli che urlano e non vengono mai ascoltati, di chi è ammalato e ferito si rialza sempre e non si arrende mai, di chi non rinnega il suo passato perché per lui non è mai finito ma è solo un grande occhio che guarda nel futuro. Le vere guerre sono quelle di un bambino fragile che si scheggia ma non si è mai rotto, sono quelle di chi combatte di rabbia, d'amore, di dolore sui mari del fuoco, ma il suo sguardo riesce a guardare sempre l'orizzonte, lontano e buio ma per lui così vicino. Le vere guerre sono quelle di chi vive nel buio sotto le macerie ma ha sempre una mano tesa verso l'alto ed aspetta solo di essere afferrata. Le vere guerre sono di quelli che nelle notti più fredde riescono a scaldarsi con un abbraccio ed una caretta e lo sguardo rivolto verso una candela che brucia e non si spegnerà mai.